tutti, questo è un trick tipo senza troll. Oggi parleremo dell'Ollie North. Allora, l'Ollie North è un ollie nel quale il piede davanti esce completamente quando tiene un calcio in avanti, ovvero l'ollie è così, il North è così, il piede esce. Fare questo trick fantastico, difficilissimo, sexy, devi solo saper fare ollie. È molto facile e sexy come trick. Ollie, quando fate l'ollie attaccate il piede di dietro, lo sledate un po' in sopra e grabbate la tavola con questa parte del piede. Il piede davanti spinge la tavola un po' in basso e poi esce fuori, così. Adesso vi do una dimostrazione di questo fantastico trick del cazzo. Trick, viene.